Se combatti la poesia e chiudi il cuore in una stanza, e il nemico tuo è la vita e la tua sposa l'ignoranza. Sappi che se un giorno mi vedrai sbiadito, senza più neanche lacrime sul viso, non sarà perché avrò trovato la serenità, ma sarà perché mi avranno ucciso. Per certi aver l'amore e farsi un'infamia, per certi sta imbriare e scrive una poesia. Un poeta metropolitano che usa la strada per far conoscere i suoi sonetti romanesco. Si fa chiamare 51, i muri parlano, Roma diventa una galleria d'arte. Simone Fani scrive prima i versi su una tela, si fa dare in prestito una scala e come fossero dei quadri li espone sui muri del centro storico da Trastevere al Rione Monti, sotto gli occhi di tutti. Volevo scrivere un libro e ho deciso che Roma doveva diventare la mia mostra personale. Io racconto, parlo del sociale, in primis del sociale, parlo delle persone, degli ultimi, delle persone quelle che sono emarginate, delle persone che sono lasciate all'ultimo banco e nessuno si dovrebbe sentire in difetto con questa società qui, ma è la società che deve essere in difetto con noi. E l'eredità più bella sono gli occhi azzurri dei miei nonni. Sarò la brutta copia di ogni tema, quella che mostra ogni cicatrice. La pelle che c'ha i brividi, che trema, come un quadro autentico e senza cornice. Alcune poesie rimangono, altre vengono prelevate da estimatori. C'è chi gli piace e si porta a casa. Preferirei che non fosse così, perché se uno mi chiama e dice "Cicqua tu, mi piace sto quadro, te lo regalo", quindi non me lo stacca. Un poeta on the road, ma anche cantautore, uno spirito libero, anarchico. I suoi testi sono per lo più contro il potere. Tra San Pietro e la Suburra, qui comandano gli ignavi, Roma scioglie le catene a sti cittadini schiavi. I suoi maestri non sono Belli o Trilussa, ma Mannarino, Franco Califano, Gabriella Ferri e Lando Fiorini. La gente rimane sempre un po' stupita, però dal momento che le legge, tu vedi proprio gli occhi, che da un occhio spento si trasforma in un occhio pieno di libertà. Roma così è più bella, anche i turisti stranieri si lasciano incuriosire dalle sue poesie. Oh my god, yes, yes, yes. We met a famous poet. Questa dice, tutti abbiamo bisogno de una birra e de perdono, nell'anima è il veleno, ma quel veleno quanto è buono. Cheers. Cheers. Buon anno. Buon anno.